Pasco Mirandola da Padova Pasco, tutto tu Buonasera a tutti Allora, vi leggerò delle brevi aforismi delle poesie tratte dall'ultimo libro che ho scritto che si chiama Carpe Diem Trote Gnam vorrei ricordarvi che sono l'unico poeta con la licenza estendibile alla fresca Parto dal titolo Carpe Diem Trote Gnam Papà, che senso ha questo titolo? Eh, c'è sempre un perché figliolo Perché? Hai visto? Autunno Su di me cadono le foglie del faggio Meglio che le piglie del pino Grazie, potete anche applaudire Cinque quando senza un quid Quando sarò vecchio perderò i capelli Quando sarò vecchio perderò i denti Quando sarò vecchio perderò la pipì, le cose Quando sarò vecchio perderò la vista, l'udito, il fatto Quando sarò vecchio... Non mi ricordo che lo vedo Ah, Rosa, quando penso a te nel mio cuore germogno leggerali T'offendi Infanzia A ripensare quei giorni mi viene il magone Con i suoi gioconi di prestigio Grazie, siete pubblico superfluo Dalla raccolta tra noi c'ero intercapelle Mi illumino di neum Lo fanno gli uccelli, lo fanno le abbi Lo fanno tutti gli insetti del grato Facciamolo più noi Andiamo a dormire Ero sovistante Mi sono spogliato Vestito da nudo Ho fatto una doccia Mi sono infilato il pigiama di cotone leggero Quasi un fruscio Mi aspettavi nel letto La camicia scostata Abbiamo spento la luce Abbiamo riacceso la luce Hai spento la luce Ho riacceso la luce Abbiamo pensato che non era serata Di quando nascono i funghi nel cuore Io non ho che te Tu non hai che me E in due non abbiamo un grecchè Ne finisco con questa Sospetto Oggi che ti aspettavo non sei venuta Ieri che non ti aspettavo non sei venuta Sia che ti aspetti o non ti aspetti non vieni E' un problema di aspetto? Va scopriandola Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti